Si sono sommosse tutte le forze per il fagiano sotto il sole, con flagrazione cromatica. Perfino i minimi accostamenti d'atomi, gli agganci dei volanti elettroni, fremevano nell'aspettativa del becco, e le duplicazioni nucleiche batterono molte volte prima di ottenere la curva punteggiata delle sue penne caudali e il rosso delle penne ventrali. Il collare bianco, il rombo del sole sul gallinaceo nelle boscaglie, la sua crestina è una facola. Quanto durerà la sua stirpe? Figlio cangiante d'una dura stirpe decaduta, grumo di terra che verso sera va ad abbeverarsi fuori del bosco, spegnendo nell'acqua i colori. Risplende nelle sue molecole trascorse dal fiato della sconosciuta energia.